Tutti oggi registro il primo d'aprile e come mi dice Fuffi di stare attenti perché è il giorno del pesce d'aprile e occhio agli scherzi per provarti dai tuoi vicini Entriamo subito nella mia città di Animal Crossing e vediamo un po' Vediamo che posta c'è intanto Leggi da Nana che mi dice come stava mentre stavo prendendo il treno e mi viene venuta in mente Va bene questa mi ha scritto che è venuta in mente Trottolo Il giorno 4-4 faccio una festa di compleanno Oh vedi 4 aprile e compleanno di trottoli e poi c'è l'ufficio dalle poste Bene ok gli interessi sulle mie stelline Perfetto Visto che sono qui ho visto subito una stellina e me la vado a prendere E c'è un geoid Ok Ok allora andiamo a vedere se c'è qualcuno in piazza per fare qualcosa Uh gli alberi rosa wow Ciao un po' di fiori un po' secchi Sarà divertentissimo non credi? Eh pensi che ti prenda in giro? Vedrai Dunque chi posso scegliere il primo soggetto? Ah già Quando ci sono i cancelli aperti o se c'è qualcuno in vista non posso farlo ok? Detto questo si comincia Oh no devo cercare Devo cercare Che sembianze ha preso Tanto scavo questo Visto che era qui Ok cerchiamo questo Truffaldino Cerchiamo il truffaldino In piazza ce l'ha Ecco È possibile che trovo tutte le stelle proprio ora Bene Andiamo andiamo a cercare gli amici E la vicca ha preso le sembianze di lui Kong e l'Elix Non parliamo di una settimana addirittura No non lo trascuro Avevo un po' da fare Dai Non è quello Vediamo Ha preso le sembianze di Coco Sei tu Alex? Dove eri finita? Avevo una gran voglia di parlarti Temo che ti fossi trasferita No no Kong è in giro Appunto quella è la casa di Kong Questa è la casa di Coco E appunto Ho breccato proprio le due case Degli abitanti che erano a giro Ottimo Allora Andiamo qua su Andiamo Ah un'altra stella Eh Questo ci sono Non posso lasciarla qui Guarda cosa ho trovato Un fossile Lo vedo Vediamo un po' Vediamo un po' Pippi E non parliamo da secoli Andiamo a trovare I miei ultimi provini Ok Torniamo indietro Continuiamo Sono vista mezza da fragola Quante erbacce Cerchiamo Cerchiamo qualche di un'altra Vediamo un po' Sicuramente il primo d'aprile Non l'ho mai festeggiato In Animal Crossing Quindi non so Acciuga E tu e tu Alex Io mi sono saluti Eh infatti non ti conoscevo Acciuga Ciao Tutti non fanno che dire Quante belle cose Tu stai facendo per strato Penso che noi due Andremo molto d'accordo Non vedo l'ora di uscire Perfetto Acciuga ci fa piacere Wow che bella sala giochi Che hai Acciuga Ci piace la tua Stanza Andiamo a vedere un po' Questo truffaldino Dove sarà Vabbè ora lo lascio qui E poi ci passerò dove Vabbè vabbè non ce la posso fare E più forte di me Non resisto Vai Presa anche questa Un mega spazioide Andiamo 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 Poi l'annafcherò Vediamo un po' Nanà qui E' in casa anche Nanà Ragazzi sono tutti in casa Ma allora di chi ha preso Le sembianze questo Ecco Ho trovato Nanà E tu chi sei? La mia gemella cattiva? Cosa? Certo che no Chi sei tu piuttosto? Io sono Nanà Chi mai dovrei essere? Rucolina Deve aiutarmi Questa si è tradestita da me No aspetta Rucolina Non farti ingannare da lei Sono io la vera Nanà E chi sarà? Beh è impossibile Tu sappia qual è il mio sogno più grande Io studio ogni giorno Per diventare un'illustratrice Niente male Ma se tu fossi la vera Nanà Sarresti io sogno di diventare Un giudice Ho trovato Rucolina Di sicuro Tu sai chi di noi è quella vera E che è invece impostora Ma certo Come no Lo sapevo Posso sempre contare su di te Rucolina Senti il mio piano Tu dai questo asciugamano A chi pensi che sia l'impostora A chi lo riceve Doveva usarlo Per pulirsi la faccia Così scopriremo facilmente Che si c'era dietro Dietro quella brutta copia di me Chi sarà? Vabbè te Dai Io credi sia l'impostora Mi hai ferita Ma se è così che pensi Dammi l'asciugamano Vieni l'asciugamano Se dove sei te Io sono Oh No era vera Mi ha fregato Ci sei cascata Molto bene Vediamo chi può essere Il mio prossimo versaglio Andiamo Chi ha il burbolino Pensavi che fossi Mi chiedo perché Quell'impostora Si sia attraversata da me E se fossi andata Andata a turlupiniare Altri abitanti Ti prego Vai a vedere se qualcuno Ha bisogno di aiuto Vado E cercherò di chiappare Anche Oh mi ha fregato bene bene Io pensavo che il sogno di nanà Che fosse proprio quello Detto dall'impostora Allora Torniamo a vedere Ciao trottolo Allora Chi c'era in casa Allora in casa c'era Qua Pippi Vediamo un po' Niente Torniamo indietro Poi Chi c'era in casa Anche Qua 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 Giù Qua Vediamo un po' Sì anche qui Se no devo andare Nelle case di sotto No acciuga Poi acciuga Non lo conosco per niente A parte che anche Non l'ho sbagliata In piano Andiamo a vedere Un po' di qua Sì Mamma mia Quanti fiori secchi Qualche giorno Senza accedere Vediamo chi c'è qui Trottola era a giro Infatti Oh che belli alberi Ma poi a giro C'è anche Come si chiama Lui Non mi ricordo Il nome di lui Va bene Sicuramente è qui L'impostore No non è D'aggregata L'impostore Allora dov'è Mannaggia Ah già Vediamo Forse è qua Eh barna Ecco Ma allora Aiuto Quanto Quanto bambucce E poi passo dopo Allora dove sarà andata a finire L'impostora Kong Che è al giro Forse è ritornata Forse Coco è entrata in casa È entrata in casa Kong era Kong Allora Coco qua Eh infatti Allora è andata da Coco Eccoci Oi oi Coco Sentiamo un po' Oh E tu chi sei La mia gemella cattiva Cosa Certo che no Chi sei tu piuttosto Io sono Coco Chi mio amico dovrei essere Alex La mia tua amica Questa si è travestita da me No aspetta Alex Non farti ingannare da lei Sono io la vera Coco Possiamo dimostrare di essere La vera Coco Perché la mia massima è Fidarsi bene E non fidarsi È meglio Visto Ora tutto è chiaro Mi dispiace per te Ma hai sbagliato La mia massima favorita è Chi trova amico Trova un tesoro Qualcuno qui Non ha studiato abbastanza Stanza Stanza Oh mamma mia Quale sarà Ma certo Va bene Va bene Dammi l'asciugamano Boh Proverò a sinistra Stavolta Tieni Io Credi che sia in postura Mi hai ferita Ma se è così No Allora Ho sbagliato di nuovo Non ci voglio credere No Ancora Meredetta Ragazzi Questa blanca La devo beccare La devo beccare Mi ha fatto fessa Già due volte Sì vado a vedere Vado a vedere subito Mi ha fatto fessa Mamma mia Non voglio vedere soluzioni Ci devo riuscire da sola Come sempre Mi caponisco E voglio fare le cose da me Oh Vediamo Sei andata da Kong E infatti Eccola qui Ma Ma che sta succedendo Ma tu sei la mia coppia Spiccicata Guardate allo specchio Sei tu Ad essere uguale Identica a me Proprio non ci siamo E Alex Guarda Questo pivello Che va in giro Facendo finta di essere me No Non ci siamo Alex Tu devi credermi Io sono il vero me Cioè Io sono proprio io Cioè E così tu saresti il vero me Beh Dimostrano nominando Un'attività in cui sei invattibile Beh ovviamente Si date il cantare A karaoke Ah che sciocco La risposta giusta È ballare Ma che Aiuto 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 Ma che ridicolo Questa discussione Non ha fine Come risolviamo La questione Aiuto Mi ha dato in panico Il programma Ecco Oh Ehi Alex Tu sei una tipa svegliere Sai che Sta recitando Certo che lo so Certo che lo so Vai tranquillo Se non mi impazzisce il programma Aiuto Sono convintissima Che questa volta sia Quello di sinistra Che mi piace il caro Attenzione Se sono convinti a quella sinistra Andrò a darla A quella destra Vai E vai E vai ce l'ho fatta A beccarla Ma come hai fatto a capire Che ero io Ah ah Finalmente Scopriamo la verità Sapevo che Sarese riuscita a beccarlo Alex Questa volta pensavo di faccia Ok si ricomincia Adesso sfodero Il mio miglior Trasestimento Fiu Sono contento Che hai riconosciuto il vero mio Mi sta venendo una crisi d'identità Ecco Regalo per ingratarsi La mia Una mia foto E vai Ci ha regalato la foto Le foto Danno tanti punteggi Per la casa Ma scommetto Quel cerfo Era anche in giro Quindi sto accompagnando Ok Perché praticamente Ho deciso La mia tattia Se decido Se mi ha convinto quella Vuol dire che è quell'altra Proviamo a cercare un altro Coco Coco è fuori Ah poi ce l'è stata prima Coco è vero Nanala L'ha già fatta Vediamo un po' Se è andata da questa Trottolo è in giro Quindi non c'è Di sicuro Vediamo un po' No Acciuga niente Andiamo da Andiamo qua Niente Niente Nemmeno da Pippi O dove sarà Dove sarà Andata Dai l'ultima Volta Abbiamo capito come funziona Il primo d'aprile Allora ok Allora i casi sopra Controllati tutte Adesso Oh spiaccicato l'altro Da Trottolo No dove è Trottolo E qui Quindi O vado da Greta O da Barnaba Perfetto Più forte di me Non riesco A non strappare Le erbacce Che belli alberi Ros Strosa Tutti in fiore Andiamo da Greta Vediamo se quella tipa Se ne è andata da Greta No Quindi è andata da Barnaba Attenzione Attenzione Ok Tour ci ha fatto fare Questa Mascalzona blanca Vai Ed eccolo qui Oh Barnaba Che strano Com'è possibile Che ci sia un altro me L'unica persona Che sa La risposta Sei tu Giusto To Secondo me Dipende dal fatto Che tu sei l'impostore No non è possibile Di Barnaba al mondo Ce n'è uno solo Quello sono io Ma come si fa A capire Anche se ci sono Due Barnaba L'originale Può essere solo uno To Ok Qual è la tua specialità Questa ci svederà Chi è il vero Barnaba To Beh Se si tratta di pelare Le carote Non mi batte nessuno Ma è proprio Nessuno Non è vero In realtà La specialità di Barnaba È memorizzare le date Non ce la puoi fare A copiare anche La mia specialità To Che tragedia Così non Scopri Ti prego Aiutami schianto Ok Che drammatica Aspetta Proviamo a dire Ma dai Pensi che stia esagerando Vorrei vedere te In una situazione del genere Schianto Mi è venuta l'idea Ma per darmi una mano Prima dovrai fare Un po' di spazio Nei tuoi tasche Nello spazio Ah ok Sì Ce l'ho Praticamente Sì Allora Asciugamano Pensavo di avere Eh già è vero Mi ha dato la foto Ok Metto a terra un attimo Il bambù Mettiamo a terra Il bambù Ok E rientriamo In casa di Barnaba E non saprei Quale scegliere Questa volta Proprio sono indecisa Tra tutte e due Sei semplicemente Uno dei miei fan Vero Ok ho capito Mi potresti smettere Di imitarmi Ok ma te l'ho già detto Io sono il vero Barnaba Io sono Di diventare Giocatore di basket Questa è la sezione Del vero Barnaba Ma chi sono io Non è vero Quello è il vero Sogno di Barnaba Lui vuole diventare Professore Uffa Di questo passo Non usciremo mai Ah ho un'idea Schianto Sa di sicuro Chi sono Sì lo so Ne ero sicuro Schianto Ok da questo Asciugamacchi Due eri di siano Impostore Eh lo voglio da te A te No Quando fa così Vuol dire che non è lui Ecco chi sono E vai L'ho ribeccata Uffa Ma come ho fatto a capire Che ero io Perché Barnaba Voleva diventare professore Grazie Se lo sapevo Che alla fine Avrei fatto la scelta giusta Schianto Bene Beh ora Chissà Sarà il prossimo Versaglio Ottimo Oh ma piuttosto Schianto Accettereci il regalo È il mio Di dirti quanto ti sono Riconoscente Cosa ci ha regalato È la mia foto Autografata Grazie Barnaba È molto gentile Ok abbiamo capito Qual è il gioco Del primo Di aprile Cioè questa tipa Che prende le sembianze Di altri Dobbiamo Capire chi è Adesso me ne vado A casuccia A posare le due foto Sì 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 Vediamo come sta a casa Corri corri belli Tutti gli alberi in fiori Aiuto sbagliato Porta Mi infilo a casa Sì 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 Ok Vediamo un po' Se c'è un tavolino Su cui poggiare Altre foto Una credenza Qualcosa Ok È qui Perfetto Qui c'è la foto di Mina Adesso ci metto La foto di Kong Perfetto Adesso andiamo di sopra Sì sì Le foto degli abitanti Danno Un bel po' di punti Per l'ABC Quindi vi consiglio Di metterle sempre In esposizione Il tavolino qua È pieno di roba Quindi vado di sopra Ci dovrebbe essere Spazio qua Nella zona Di Pavao Perfetto Perfetto E metto anche La foto di Naba Perfetto Ok A questo punto Mentre scendo E vado nella Mia stanza Principale Io Vi saluto Aiuto Mentre vi saluto Andato anche in tilt Il programma Di registrazione Io vi saluto E vi rimando al prossimo video Ciao a tutti